Valleone Valleone Dai fai garganello oramai tiralo fuori altre Prendi la più stretta Prendi la più stretta Vuoi comprare? Allora La moto C'erano già una così La Prendi la più stretta Hai preso troppo largo Questa è la Veste Oh, Fonillo La Prendi la stessa Ma è lui che pesa La Veste Questa è la Veste La Veste Questa è la Veste La Veste